Ecco, che cosa le ricorda, proprio Villa Mare? Villa Mare in particolare è un luogo a me molto caro perché ci sono venuto in vacanza quando ero piccolo con la mia famiglia, con mia madre e mio padre, prendevo una casa proprio qui vicino e mi ricordo ero... ricordi veramente molto belli, molto intimi, perché avevo 14 anni, qui c'era un muretto e mi ricordo che si prendeva il gelato il pomeriggio, con i ragazzi, i primi innamoramenti, la ragazzina che ti piaceva, insomma ho dei ricordi affettivi molto forti, insomma sotto questo aspetto è un bellissimo ricordo. Poi di ragazzina ne ha avute parecchio, credo, viste... Sì, non lo so, se lo dici tu ci credo, ok. È un pezzettino di... Era da maggio, e te cadea nanzinna, a schiocca, a schiocca, lì c'era asa rossa, fresca era l'aria, con tutta l'u giardina, addorava da rosa, accende passa. Era da maggio, io no, non me ne scorda, una canzone cantava ma due voci, fresca, più il tempo passa, e più me la ricorda, fresca era l'aria e la canzone rossa, e diceva, cora, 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 cora mia, lontana vai, tu me la assa, e io conto allora, chissà quando tornarrai, rispondevi, è finita, eh, Torna a raggi, quando tornano lì rosa, si stuciora, torna a maggio, pura maggio, io sto cacca. Si stuciora, torna a maggio, pura maggio, io sto cacca. Alla carriera, Sebastiano Somma, di Lavare Festival. Mi tieni un attimo questo? Resta un attimo qua. Grazie. Questo lo dedico al pubblico, a tutti quanti, a tutti voi.